good looking, bad tasting, full bodied, butt wasted, loose living, tight fitting. What you see ain't what you are getting. Big makeup, little breakup. She wants it, he's got it. Cold blooded, hot gossip, superficial. Batticuore, ci troviamo sul ponte quasi, nelle vicinanze del ponte San Francesco da Paola e ci troviamo più precisamente a Taranto, in Puglia. Sapete dove si trova? No? Siete ciucci? Beh, e allora, questa puntata di Batticuore è dedicata all'amore, perché questa è la settimana di San Valentino, il santo degli innamorati. Non a caso abbiamo questi bellissimi catenacci qui, che qualcuno di voi sicuramente avrà riposto, tanti probabilmente ne riporranno ancora, chissà quanti. Noi nel corso di questa puntata cercheremo di far sistemare un catenaccio, ma forse due, che ne sappiamo. Comunque comincia a Taranto la puntata di San Valentino di Batticuore. Si cammina o si corre? Che cosa facciamo? Camminiamo o corriamo? Corriamo? Camminiamo, corriamo. I'm the drama queen, if that's your thing, baby. I can even do reality. San Valentino è la festa degli innamorati. Degli innamorati. Chi di voi è innamorato? Alzarsi la mano. Io sono sposato e quindi innamorato. Tutti innamorati siamo. I fidanzati innamorati. Oh. Adesso potete fare un video messaggio alla vostra amorosa. Non la vedrà mai. Perché? Siamo siciliani di Trapani. Ah, è vero, peccato che noi andiamo su Sky. Video messaggio in Sicilia, vai, tu come ti chiami? Ciao, io mi chiamo Gaetano, Giovanna ti amo. Sono a Taranto, stammi bene, purtroppo non sarò con lei. Ciao, un bacio. Un grosso bacio a Lucia, ti amo anch'io, amore, ciao. Mary, ti amo, sei la mia vita, ciao. Ciao Valentina, ti amo. Ciao Serena, ti voglio tanto bene. Ai. Serena, approfondiamo questo tema. Cioè, che differenza c'è tra l'amore e il voler bene? L'amore è una cosa che magari si prova una volta nella vita, un paio al massimo. E magari ancora non è il momento di dire ti amo. Allora, tema di questa puntata, che differenza c'è tra voler bene e amare? Ciao Batticuore! Significa vivere per quella persona. Voler bene. Voler bene. Non lo so. Morire. No. Voler bene è una cosa un po' più generica, forse. Tu vuoi bene? A chi mi sta a fianco. Ami? Anche, però diversamente. Come si chiama il tuo amoroso? Domenico. E fagli un bel videomessaggio. Ah, sta qua. E vai. Sì. E vale a dare un bel bacio. Kiss me out of the bearded barley. Dance.
sapere che differenza c'è tra amare e voler bene. Vogliamo sempre bene, anche quando uno non si ama, deve voler bene sempre. E amare che significa, signor? Vuol dire tanto, vuol dire tanto. Voi da quanto tempo vi amate? Da 45 anni. Ah, e allora tanti auguri per San Valentino. Ti amo, amore mio, vai. Anche se tu non ci credi, ma ti amo. Gino, ti amo. Beh, amare ovviamente è una cosa molto, ma molto, ma molto più forte rispetto al voler bene. Il voler bene lo puoi avere agli amici, con gli amici, tra persone conoscenti. L'amare lo hai con i propri genitori, con la persona che hai accanto e puoi, diciamo, vivere tutta la vita. Tu ami? Sì. Chi? Il mio ragazzo. Si chiama? Daniele. Beh, allora fagli un bel video messaggio che adesso c'è San Valentino, cominciati a preparare psicologicamente. Sei pronta? Vai. Amore mio, ti amo, sei tutta la mia vita. Ciao, fatti cuore! Voler bene. No. Amare perdutamente un uomo. Perdutamente significa ti sei persa, ciao. Tu sei persa? Quasi. Ti stai per perdere. Beh, ti facciamo tanti auguri. Tu sei stata persa o ti sei stata per... Ah. Per la seconda volta mamma. Che differenza c'è tra amare e voler bene? No. Tra amare e voler bene, che differenza c'è? E ditemi che differenza c'è. E non fa niente, facciamo finta che non ci sia nemmeno un microfono. Allora, che differenza c'è tra amare e voler bene? Aspetta. Ce la fa. No, no, non riprendere. Allora, si ama il marito, si vuole bene a un amico. Quindi tu il marito ce l'hai, sta lì a casa. Beh, e allora, fagli un bel video messaggio, c'è San Valentino. Ti amo amore. Ciao Peppe, ciao Giulia. Ciao Anna Maria. Ok, allora, volete giocare con noi a batticuore? Cioè, vediamo la possibilità di conoscere qualcuno. No, siamo sposate, ci abbiamo i figli. Tu amiamo soltanto... E il marito? A casa. E non lo amate? Sì, è uscita. Non lo amate il marito? Sì. Però poi... Vogliamo... Io lo amo mio marito, amore ti amo. Diglielo, amore Fabio ti amo tanto. Beh, diglielo pure tu. Idem. No, no, bugia Marcello, amore mio, vita mia. Ti amo tanto. Ciao. Che carino. That tonight's gonna be a good night. That tonight's